... della... del 2 Corso di Portigali Diamo un bel applauso a Portigali 1 Composto da Firas, Alato, Leggia Portigali 2 Composto da Asfalchi Poi Magolo, Pazzada, Orgegolo e Mastra e Siaficia E gli ultimi 3, non è volume Un bel applauso a tutti i cavalieri Un bel applauso a Portigali Un bel applauso a Portigali Un bel applauso a Portigali